Il coraggio lo cerco per dire sempre quello che penso, il coraggio lo affronto per resisterti negli occhi fino in fondo, il coraggio lo imploro per tutti quelli che non hanno più la forza di cercarlo, il coraggio lo odio quando serve in battaglia e sa di polvere da sparo, il coraggio non lo voglio e non lo trovo per reagire ai pugni chiusi, il coraggio tuo lo adoro quando è libero nei tuoi versi, il coraggio poi mi uccide quando mostra i denti stretti, il coraggio lo ritrovo in un angolo del perdono, il coraggio non mi serve per difendermi da un altro uomo, il coraggio lo conosco quando muove rivoluzioni, il coraggio te lo scrivo quando nasce una canzone.